Perché è l'ultima rimasta Eh ciao Ragazzi ciao Boom! Prima vittoria Primo scontro One, zero Seconda sfida bisogna aspettare Guarda che ha la meglio dei tre E' ovvio Tre sfide, io l'ho vinta la prima, adesso c'è la seconda E dopo la terza, dai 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 E la seconda assolutamente, accetta però Slowpoke E partiamo E si parte Madonna che squadra di merda Ragazzi La squadrina va bene dai Fino a un certo punto Buoni, buoni danni Paralizzato Paralizzato Si, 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 paralizzato Metapod ragazzi Però il 99 99 Allora di russo Madonna Arden E qui ci impostiamo Poglioni Perché ciao Dai su Ma avevo messo Che merda Foda ragazzi Tu sei fuori Di cappoccio No, no, no bene No bene Tato Si, si Benissimo Eh, io cambio Ah, Jordan Blizz Critical Blizz Madonna Ragazzi No, no, no Poglioni Sopravvive Sopravvive Vi vado di Thunderbolt Ancora una volta Lui cambia Come Come un Codardo E quindi Ecco Midorina Ciappalo Hitmonchan Perché è un coglione Anche in Hitmonchan Vai Dai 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 Deboliamo Deboliamo Submission Ragazzi Tato C'è Posto Bona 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 Dai Potenti Mezzi Ma è un Wiggle Potentissimo Potentissimo Eeeh Lui Drauzi Almeno Velena Brutto Bastardo Inutile Come la Merda Psichic Eh ciao Idone Zero Boom Headshot Bitch Si Lui Vandrà bene Ah Eeeh Bella Dai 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 Sta resistendo Ciao No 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 Taddu Taddu Guardalo Super Effect Super Effect Torda come ho folleto un'altra volta Che stionzo Che stionzo ragazzi Taddu Taddu Madonna Taddu se lo facessi uccido Paralizzo Paralizzo Stavava stronzo Nel culo Madonna Pigeo Paralizzato Ovviamente Non potevo Facci manca nulla Sky Attack Niente Ovviamente Stiamo avanti Guarda Critica Cioè ma io ci sto vedendo Una merda Di quelle pazzesse Che sono state partite Dai ma c'è un'agilità Per due Spero muori Madonna Sky In culo Taddu In culo E' un'ingiustizia E' un'ingiustizia Lei è ingiusto Non è male ma nemmeno per il cazzo Drop there Drop there Guarda Dai resiste Guarda Resiste Io non so come cazzo Quanto culo hai Perché Quantificarlo è impossibile Ma Silenzio Silenzio Lapras Lapras Ovviamente Lapras Lapras Contro Lapras Certo E no E no E scusa E no Hitmonchan Bene E paralizzalo Cazzo Quanto sei stronzo Madonna Questa Alli slam Ice beam Ice beam Ice beam Ice beam Sono rimasto con l'apras Ragazzi Sono rimasto con l'apras Rest Ovvio Ovvio Almeno T'ho confuso E adesso Andiamo di attacchi pesanti Madonna Cazzo 15% 15% Che attacchi pesanti Ragazzi Sei svegliato Adesso Attacco E me lo paralizzerai Sicuro Ah vabbè Butta via Butta Butta Via Ti prego No Dai Un po' di giustizia La fine di ste partite Ma che giustizia Blizzard Taddo Ti ripigli Per favore Un po' di giustizia Un po' di giustizia Un po' di giustizia Dai Allora la bella Bisogna fare la bella Va bene Random Si va Si va Perché lo devo farci Manca Aspetta Aspetta Un po' di giustizia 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 Grazie a tutti.